Eh appunto, stavo aspettando che eravate pronti a veder morire male il mojito Ah dobbiamo fare questa? No, è giusto per vedere se sopravvive Ah sì, a quelli che volano? A malapena sopravviviamo noi quelli che volano Ok, voi è andata avanti e io rimango qua Ah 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 ah, voi è andata avanti e io rimango qua Eh chissi, guarda che li riportiamo dietro, arriviamo fino a dietro dopo Anche perché loro vanno a cazzo in giro, cioè non è che seguono me o... Eh, da quello non fai più danno a quello lì che sta arrivando adesso Adesso spara al pennuto Eh spara al pennuto Eh, spara agli altri Mamma, se fosse qualche lì avrebbe fatto Mamma, aiuta Ah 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 ma che cazzo sei tornato totalmente indietro Ah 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 Oh Dio, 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 Dio Ecco, va qua, continua a girare Eeh, attorno al carri armato Continua a girare attorno a questo blindato qua Ah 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 Ne sta sempre attenta a sti cosi perché questi sono stronzetti Chi mi sta attaccando da qui Sì Hai un bombolone dietro praticamente Eh questi fanno male Purtroppo fanno male Sì perché c'è molto fuoco Eh sì Come corre bene il mojito Corri Fones corri Eccolo Ole E uno è andato Comunque se non buttiamo giù il pennuto Questi continuano ad arrivare praticamente Dopo un tot Cioè io mi sto occupando un attimo di loro Tanto poi arriva Arriva da me ostrosi A un punto come non speravo che succedesse Arrivasse da me Sì è la fenice quella di X-Man Che spara sti cazzi di cosi Questi cosi fanno un cazzo di male Ma io ho parato i cosi Eccolo E ci è andato giù Ma quanto prendi di esperienza quando ammazziamo questi? Cioè dovresti penne abbastanza insomma Io Oh Oh chi cazzo c'ho di cazzo? Mamma Aiuto E' quello belluto qui Aia Questi che tirano sto cazzo di poco rompono i coglioni Maestro colpi la testa a livello 4 Mamma aiuto Mamma Quello è morto Quello è sicuro che c'è morto Eccolo Ah qua è un boll Avevo incatestato qualcuno Mamma aiuto Di fianco Eccasso Ma è matto quello Ah rivaglie Allora Levate il calcio Eh si No ma prima è congelato per qualcun altro Mi so Ah Guarda qui Un incendio Ah pure A battere di gesti sta scaricando Eh vabbè Un po' clavano Eh si Ma maiuto da dietro Eh bello il mio vattice di salda che gli fa 5.000 gli danno ogni volta E' bellissimo Un'abilità cazzone Eh quello lì è quello che dobbiamo Eh mi sta arrivando l'altro Ma quindi questo è quasi morto Arrivando l'altro Vabbè Più o meno Oh cazzo Ma adesso gli facciamo tanto di danno comunque Eh perché è arrivato l'altro Ci dobbiamo concentrare un attimino su questo Eccolo E' perché ci sono alcuni che ti incendiano E probabilmente qualcuno sta fatto anche a sangue Sì Quello sì O c'è che c'è un bestione qua Ah il caldo Ah oh oh Sti cazzo di cosi Ma non è che ci sono gli ostacoli qua Eh sì Finché non ammazziamo questo penuto qua Purtroppo continuano ad andare all'infinito Quello purtroppo è la bestia number one Ammazzata quella Dopo quelli lì non spawnano più E' bello quando E' presente l'abilità che uso io Andre Che fa il fascio di fuoco Eh pensa quando ti si blocca Diventa colpo del sole di Trunks Ti si blocca l'omino Ti si blocca Rimane così E' morto E' stato ucciso da maciullatore Beh è possibile che c'è il sito bombolone E' stato ucciso da bombolone Ah ma Ma però che questi non ti pigliano Ma già fanno male lo stesso Eh ma io Ah la schivata Non si è bancarsi Solo per gli effetti Per togliere gli effetti di stato Non è che si è abbattanti Ah già Che munizioni ho? Eh è un bel po' Posso buttare giù questo penuto giallo Mori un po' Vabbè Quelli piccoli Eh no perché poi continua No ma continua ad arrivare poi dopo Perché non ammazzi quello gigante Anche se ne lasci uno Quello è morto E' scoppiato Dov'è il Dov'è il Ah si Eh perché Voi non è finito Il staff Allora rallentiamolo Allora rallentiamolo Di nuovo E' morto Ah quando c'è tipo Il fuoco E basta che Rotoli e ti si toglie Almeno col fuoco Piccolo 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 E' morto Boh ma è andato Ah ce ne sta un altro là in fondo Ma al solito Sai il poverino Della cucciolata Che di maniera solo Si mette in castigo Oh cazzo E' questi E' anche uno Alla vostra Ah si altri Ah questo cazzo Ma io Acuso questo I rettili incendiati Sono buoni Che poi sembrano Tutti rettili Esplosivi Manco l'incendiare Ma un cazzo di male Che fa Tu vai O ci va Andrea Dentro il carmato Poi Sbloccherai anche L'abilità Che ti carica lo scudo Si Ah ci sono le munizioni Eh no Vabbè Va bene Lo stesso Ma nì In casa Rimani senza O meglio Che sono il masso Con solo la pistola Giusto Contro Il bestione enorme No no Adesso Ah adesso Dai no Fatti vedere Sì mi faccio vedere Io mi faccio vedere Ti guardi si fa De lui Non fare il film Vai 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 Vieni guardi Ammazzi uno Che sta incendiando A fare una bomba Fai una strada Che fa Che fa Che cazzo ho preso Con fuoco Allora Per farmi sbagare Devo farmi colpire Una granata Per forza Hai dato quello grosso No Eeeh 36.000 L'ho ucciso Da un guerriero Eh si Si vede che T'hanno sparato Ah ancora Va bene Quindi posso lanciare Un botto Eh Dai Quello davanti Piga un po' di da Ah Quelle mi sa che sono Fiamme di tuoratrici Quelle che ho usato Adesso Questo C'è morto 46.000 Ho tolto quello di là I mortacci Giù Oh cazzo Ah mi sa che 14 muore Questi sono quelli Che Cuorazzati Guarda come se ne va Via solito E' lì che Questi quando si mettono Tipo Ci mettono Lo scudo Praticamente davanti a loro Soltanto con l'abilità Delle munizioni perforanti Eh Gliela puoi togliere O se gli spari Lo so Un grande quantità Di danno Lo so Ah beh anche Eh ancora Mi sei bloccato Il personaggio A colpo del sole Mi colpisci? Eh non mi colpisce Giusto però Eh che Mi ha colpito giusto Ma che sta arrivando Quello pesante Hai capito Perché mi fa il colpo Del sole Ogni volta Non è che mi ricarico Con questo Oh cio cazzo Sono davanti io A porco Aiuto Corri Quello lì Eh che Spara a me no Ma è giusto Via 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 Ah vabbè Io mi Ah otolo E lui mi ripiglia Ah perché di qua Si va Isce fuori dall'aria Ma vaffanculo Madonna Quello lì si E un altro Ce ne so due Ma Ma o me Eh Questo fa male Tra i peretti Incendiari Pensa a quello Con i peretti Li verenosi Invece Vole un po' il caso Eh ma Vedi che quello Lì si è fatto Tipo Il coso blu Lì Il simbolo blu Ecco Quando c'hanno Quel simbolo lì Non puoi più colpire Da effetti di stato Cioè Non sono più Affetti A rallentamento A niente Eh Ma Ecco Poi quando è bianco Invece Poi fai tutto Quello che vuoi È morto È morto Ecco Di nuovo L'effetto di stato Vabbè Si mettono di tempo Di faccio Coltito Che due Ha preso No